Buona domenica a tutti, auguri a tutte le mamme del mondo, mi raccomando godetevi le mamme fin quando le avete, auguri a tutti le mamme, faccio un augurio perché le mamme sono sempre le mamme, di mamma ce n'è una. Mi raccomando, mi raccomando volete bene sempre la mamma, buona domenica 10 maggio nuvolosa e niente, non devo dire niente ma è una celebre poesia di Totò, la posso veramente ricordare come se fosse la poesia più bella di tutte, che riguarda la mamma, di mamma ce n'è una. Questo è vero, auguri a tutte le mamme perché, lo ripeto, la mamma è una e bisogna rispettarla, quindi godetevi le vostre mamme fin quando ce le avete. Mi raccomando, seguitemi su Instagram, su Youtube e su Facebook, Matti il Biondo su Youtube, ciao!